Ciao Flavio, ci hai lasciato un vuoto incolmabile. Non dimenticheremo mai i tuoi abbracci inaspettati appena entravi in classe, le lunghe passeggiate in corridoio e i tuoi amati chiodini. Non riusciamo ancora a realizzare che tu non sia più tra noi. Eri l'unico motivo di gioia della nostra classe. Abbiamo sentito poco la tua voce, ma ci hai sempre parlato con gli occhi e con il tuo splendido sorriso. La tua presenza in classe ci ha reso tutti migliori. Veder la rosa bianca sul tuo banco vuoto ci devasta. Speriamo che nel posto dove sei volato sarai più felice, potrai correre e parlare. Ci dispiace molto per il tuo papà e preghiamo affinché ce la possa fare. Siamo molto vicini alla tua mamma e a tua sorella Sofia. Speriamo che possa arrivare a te tutto il nostro affetto. Ti vogliamo bene, non smetteremo mai di farlo. La tua terza H.